Parte questa sera la sesta edizione della Festa dell'Emigrante, una festa popolare, un momento di aggregazione sociale dove sapori, suoni e racconti rievocano le esperienze di quanti sono stati costretti ad abbandonare la propria terra natia per cercare fortuna altrove. Una festa celebrata fino agli anni 90, dopo la lunga assenza, è stata rilanciata nel 2014 grazie alla volontà di un gruppo di amici riuniti nell'associazione no profit Gruppo l'Emigrante. Questa sera, lunedì 12 agosto, si inizia con i Blue Night in concerto. Si continua a martedì 13 agosto con Daniele Botticchio, cantautore cilentano, per proseguire poi mercoledì 14 agosto dove ci saranno i Tarantanobes in concerto. La festa si svolge presso l'area parcheggio sottostante la Chiesa Madre e l'appuntamento è da non perdere per trascorrere tre serate all'insegna delle tradizioni montanesi con buon cibo ed ottima musica.